ti proteggerò dalle paure delle ipocondrie, dai turbamenti che da oggi incontrerai per la tua via. Anche la Toscana piange Franco Battiato, genio della canzone italiana d'autore. Lo fa ricordando alcuni dei suoi tanti concerti nella nostra regione, come quello del 2005 al Mandela Forum di Firenze, in cui fu registrato il disco live Un soffio al cuore di natura elettrica. Supererò le correnti gravitazionali, lo spazio e la luce per non farti invecchiare. L'ultima esibizione del cantautore siciliano in terra toscana risale alla tournée del 2016 in coppia con Alice, una delle ultime occasioni per ammirare il maestro in concerto prima del ritiro dalle scene. Portami lontano a naufragare. Malato da tempo, Battiato si è spento all'età di 76 anni nella sua residenza catanese di Milo. Artista con la maiuscola, nella sua lunga carriera è riuscito a spaziare tra generi diversissimi, dalla musica pop a quella colta, toccando momenti di avanguardia e raggiungendo anche una grande popolarità con canzoni di successo. Ha sperimentato l'elettronica, si è misurato con la musica etnica, con l'opera lirica e anche con il cinema e la pittura. Battiato aveva scelto la musica per raggiungere una dimensione quasi spirituale. Per lui il suono era sacro e l'atto della composizione il più sublime e insostituibile dei gesti umani, l'unico in grado di elevare la persona. Proprio sulla morte diceva: non esiste, è solo trasformazione.